sul tema dell'anno, sul tema del 94, mi ricordo, Gallicano vive queste 24 ore che ci separano dalla proclamazione del rione vincitore che si aggiudicherà il Palio 1994. Nel servizio che andiamo a seguire vi offriremo e anche immagini della sfilata dei carri allegorici che costituisce sempre un po' l'evento clou del Palio gallicanese. Sono tornati a sfidarsi i tre rioni di Gallicano per l'ormai antica contesa del Palio di San Jacopo. Il tema della sfilata 94, mi ricordo, era legato al sentimento e al passato più o meno recente. Così, fino a tardi, Monticello, Bufali e Borgo Antico si sono misurati per la leadership paesana. Ma vediamo come i tre rioni hanno sviluppato il loro tema, iniziando dal Borgo Antico, mi ricordo. Dopo il rintocco del pendolo, un raggio magico entrò dalla finestra della soffitta, piena di vecchi giocattoli. Fu così che gli immobili pupazzi si rianimarono e ripresero vita. Tra loro spiccava un cavallo a dondolo che aveva fatto sognare tanti bambini prima di essere stato abbandonato lassù. L'anziano cavallino, dondolante, dolcemente iniziò a parlare. Mi ricordo quando giocavamo nel nostro mondo innocente e felice, dove il soldatino parlava di pace e così via. Rione Bufali, colori sfumati nel tempo. Mi ricordo, è il tempo della memoria, è il tempo delle nostre radici, scandito dai colori e dai ritmi della natura legati alle risposte di bisogni primordiali. Era il tempo della terra, dei suoi frutti, dell'amore come incontro all'interno di queste scansioni. Oggi siamo passati in brevissimo tempo ad una realtà complementare, diversa, costruita dall'uomo e dalla sua tecnica fatta di immagini che rispondono ai bisogni indotti. E il Monticello, mi ricordo, il Palio di San Jacopo 1994, il momento giusto per mostrare quello che nessuno vuole vedere a sfavore dei nostalgici più accaniti. Cogliendo l'occasione offerta dal tema proposto per questa edizione del Palio, abbiamo iniziato a giocare in una nuova direzione, adottando quell'aria passiva da perfetti perdenti per mostrarla in pubblico. Incontri, in quella zona regolamentare.